C'è da perdere la testa, da andare in confusione, tale e tanta la differenza dei valori riportati. Due principali quotidiani economici, il Sole 24 Ore Italia Oggi, censendo lo stato di salute delle province italiane, prendendo a riferimento macro parametri, fotografano una situazione molto diversa. In generale entrambi certificano un profondo e probabilmente incolmabile divario tra le province del nord e quelle del sud, pur con marcate differenze. Ma passando dal generale al particolare, per il Sole 24 Ore la provincia di Salerno, sulla base degli indicatori forniti, occupa la 105esima posizione su 110, mentre per Italia Oggi la provincia di Salerno è 73esima, con picchi addirittura di assoluta eccellenza. E allora, chi è nel giusto? Ovvio che i dati, in molti casi in evidente contraddizione, verranno presi a pretesto dalla propaganda, soprattutto in un periodo preelettorale come quello che stiamo vivendo. Secondo il Sole 24 Ore, Belluno è la regina 2017 della qualità della vita, mentre Caserta la cenerentola d'Italia. Sempre secondo il quotidiano di Confindustria, nei primi sette posti della classifica troviamo solo province alpine, mentre in coda, oltre al farnarino di coda a Caserta, troviamo Taranto, Reggio Calabria e poco prima tutte le province della Campania, della Calabria e della Puglia. Benino la Basilicata, in particolare Matera, ma sempre in una situazione di estrema difficoltà. L'indagine del Sole 24 Ore è stata realizzata utilizzando 42 indicatori suddivisi in 6 macro aree. A sancire il verdetto definitivo è il trend di fondo che mostra, attraverso i risultati dei singoli indicatori, come il divario tra nord e sud del paese tenda sempre più ad ampliarsi, tanto che per trovare la prima provincia del sud isole bisogna scendere fino al 52esimo posto di Oristano. Le aree centrosettentrionali non solo ribadiscono così i loro primati storici negli indicatori economici della ricchezza al lavoro, ma guadagnano spazio anche nei ranking come demografia e tempo libero, un tempo ad appannaggio dei territori del sud. Grazie.